attacco totale hai patito attacco totale dai che c'era prima lui quel braccio dallo spacco la tua lussuria aspetta che attacco quello lì e mi tengo sul fianco un altro nemico diventerete tutti come noi vi unirete addio no le vostre punzioni la vostra testa la scombra ci sono questi unire con la buccia quindi il proprio di tutti questo avanti con l'inizio e non ragazzi l'accunto è piena pronti e tu sei mio